lacrime e risate, dramma e commedia, grande cinema, sempre, teatro, varietà e altro ancora. Serve essere brave, certo, e avere una personalità di quelle che non si piegano. E così ecco la figurina di oggi, star del cinema italiano e addirittura mattatrice di un'intera stagione, quella della commedia all'italiana, orgoglio nazionale su pellicola. Maria Luisa Ceciarelli, Monica Vitti, categoria attrici e forse qualcosa di più. Nasce a Roma nel 1931 e conosce il teatro giovanissima. Si iscrive all'Accademia d'Arte Drammatica, ne esce a 22 anni e ha già una sua presenza. Recita Brecht, La Mandragola e Ofelia nell'Amleto. Mentre lavora come doppiatrice conosce Michelangelo Antonioni. Monica ha già qualche pellicola minore all'attivo, ma è con il maestro che incontra il grande cinema. Con lui, a cui si lega anche sentimentalmente, gira L'Avventura 1960, poi La Notte 61, L'Eclisse 62, Deserto Rosso 64. Durante le riprese di quest'ultimo film conosce un altro amore della sua vita, Carlo Di Palma, direttore della fotografia, che la dirigerà negli anni 70. Ma intanto c'è un altro incontro fortunato, quello con Mario Monicelli, che la vuole per La ragazza con la pistola 1968. Monica è un talento comico, sa toccare tutte le corde e si diverte. Sordi, Mastroianni, Giannini, Tognazzi. La Vitti sembra la partner ideale per ruoli brillanti, l'unica che non scompare, anzi, davanti ai mattatori della commedia italiana. Amore mio, aiutami, Dramma della gelosia, Nini Tirabusciò, Polvere di stelle, L'anatra all'arancia, troppi titoli per metterli tutti in una figurina. Ma la fama di Monica non viaggia solo in Italia. Lavora anche con Yang So, con Buñuel, Il fantasma della libertà, 1974, con André Cayat. E tutto senza lasciare mai veramente il teatro. Anche la TV con Eduardo, Molta prosa e altre commedie brillanti. Negli anni 90 si dedica anche alla regia e alla sceneggiatura. Si sposa con Roberto Russo, fotografo. La sua vita è una vita di cinema e di svolte, anche se il suo segno più forte lo lascia nella commedia. Una donna da ridere, spigliata, ironica, una figurina bionda con tutti i registri della scena, dal pianto al riso, dall'incomunicabilità al fascino contagioso, insomma una, due, tre, quattro figurine. Monica Vitti. Narra la leggenda e raccontano le biografie che Antonioni notò per prima cosa la sua nuca. Hai una bellissima nuca, dovresti fare del cinema. Da quel complimento un po' bizzarro nacque una delle carriere più luminose del cinema italiano. Una cinquantina di film, Il Leone d'Oro alla carriera, Venezia 1995, ben 5 David di Donatello. Ma anche un palmarès così ricco non spiega tutto. Monica Vitti, che si definisce un fisico normale, ribaltò ruoli e luoghi comuni. Non maggiorata sospirosa per i film drammatici e non bruttina goffa imbranata per i film comici. Con lei la commedia italiana trovava un'interprete perfetta, la voce roca, l'urlo ribelle, la risata contagiosa. Una donna alla pari con i grandi talenti, come scrisse Callisto Kosulic. Gassman, Manfredi, Sordi, Tognazzi, eccoli in ordine alfabetico i quattro moschettieri. Veramente ci sarebbe un quinto, ma in gonnella, Monica Vitti, che ha raggiunto l'apice della popolarità proprio nella commedia di costume. Giusto, proprio così, mattatrice pure lei. Mi madre morta tisica, tu me farai morire de crepacore. Noi donne siamo nate, condannate. Il 3 maggio del 1988 Le Monde, il più autorevole quotidiano francese, pubblica in prima pagina la notizia della morte di Monica Vitti, suicidio per barbiturici, parole commosse e di circostanza. Monica Vitti ha preferito abbandonare la vita e noi non abbiamo saputo trattenerla. Ma non è vero niente, si tratta di un pessimo scherzo. Il quotidiano francese se ne scuserà il giorno dopo imbarazzatissimo, mentre tutta l'Italia passa dalla costernazione alla risata. La cosa curiosa è aver sentito al telefono uno speaker in francese, era una donna con la voce commossa che diceva tutto quello che avevo fatto, come gli ero piaciuta, che cos'era il film d'Antonioni, le risate, tutto, e poi questa immagine con i capelli biondi mi resterà in mente tutta la vita.